M'hanno strappato tutta la maglietta? Ma una delle macchine si ritrova là e le butto dentro tutta la fontana. Stavo pure per casca. Ecco, io gli ho servito. La comprava tutto quello che sto detto? Sì, il pecorino la conserva e tutto fatto. Adesso io dovrei... Stavolta, stacce. Sia ragazzino come piangere sempre, la pegoli qua a casa. Voglio dire che ha fatto sto ragazzino. No, dico che io... Lebre, voglio dire che ha fatto sto ragazzino, non posso sentire piangere i ragazzini. Sì, devo tornare. Fammi piacere, quando sento piangi i ragazzini mi è una cosa qui al cuore, mi si stringe il cuore Signora, ma che ha fatto sta creatura che piange sempre? Non è sempre la solita storia, ogni volta che le devo dal latte non lo va a prendere Ma io lo do io il latte, tiè, tiè, prendi sta cesta Mi dia qua signora, i ragazzini, ce l'ho tutta un'arte Bello di mamma, bello Forse sta un ragazzino, forse non ha dormito stanotte Sennò, bello, vedi come siete al latte, vedi come siete al latte ai ragazzini? Sì, vedi Però, vado in una fasciata e sorvegliatelo, casomai gli fate un bagnetto Bisogna sorvegliarli i ragazzini Grazie Beh, ma, ma è inutile a fare il passaggio, no mamma, devo fare tanto, devo stendere tutti i panni